Rissaltate! No, no, no! Io sono te! Groot! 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 Ciccio, sei salvo! Io sono Groot. Bene! Stupido ciocco di legno anguffito! A momenti morivi per salvarmi! Io sono Groot. Anch'io ti voglio bene, brutto torsolo altruista. Andiamo qui! Ci aspetta la nave mineraria, non facciamo tardi. Tutto qua, non andiamo a cercarlo. Dice che sta bene, ci vediamo dopo. Squadra Rocket, tutto ok? Ho perso il segnale di Groot. Razzo! Si sarà rotta la radio nella caduta. Groot ha preso un'altra strada. Deve essere caduto rompendo la radio. Sì, esatto! Perchè prenderne un'altra? Squadra Rocket, chiudo!